avere anche una registrazione di quello che stiamo facendo. Carissimi, il primo versetto che vorrei trattare con voi è un versetto più utilizzato nel battesimo nelle acque, Matteo capitolo 28, versetto 19. Chi a casa magari che non vuole passare tutti i brani può segnare, così potete leggere con più calma, con più tranquillità. Voglio cercare di essere molto chiaro in quello che dobbiamo trasmettere oggi perché è un studio molto, diciamo, criterioso. Dobbiamo avere un po' di criteri in questo studio perché c'è una grande importanza. La importanza di capire bene l'azione dello Spirito Santo e l'importanza della Trinità nella nostra vita e il sacrificio di Cristo Gesù. Sul gruppo eu ho inoltrato a voi un PDF che tratterà di quello che è una parte di questo studio che potete avere questo documento. Eu chiamo così documento perché è una di grande importanza di qualcosa che ho ricercato, ho studiato per avere questa, come posso dire, questa conoscenza riguardo a questo. È qualcosa che ho proprio dovuto, non so se dice la parola così, garimpare, proprio ricercare, quelli che lavora a cercare le pietre Scudrignare. preziose, no? Ho dovuto proprio andare in profondità per capire questa passaggio qua che tratta dell'essenza della Trinità. Diaconessa Cristina, non vuoi restare con noi? Amen. Amen. È un po' impegnata, quindi noi capiamo. Carissimi, Dio sia lodato per la vostra vita. Matteo capitolo numero 28, versetto 19. Voglio salutare tutti i fratelli già con la pace del Signore. Oggi abbiamo fatto un po' diverso la nostra impostazione qua, quindi non ho qua davanti lo schermo del notebook, non riesco a vedervi, però so che siete qui con noi. Questa è la cosa più bella, no? Che possiamo partecipare tutti. Massimo, il pastore Samuel mi dirà qualche domanda vostra, qualche richiesta, così posso cercare di rispondere. Anche lui è qua, li mettiamo già in difficoltà anche, li prendiamo già così all'improvviso. 28, versetto 19. È un versetto molto conosciuto. 28, 19, Matteo 28, 19. Mi sa che no. Dice così il raccomandamento di Gesù Cristo. Dice, andate dunque e fate i miei discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Carissimi, qui già Gesù lascia un comandamento, ma questo comandamento che Gesù lascia è di somma importanza perché? Perché ti riporta il potere che ha tanto il Padre come il Figlio come lo Spirito Santo, di redimire, di lavare, di salvare, di rigenerare quello che è la vecchia creatura. Perché attraverso Gesù noi siamo stati lavati per il suo sacrificio, il suo sangue, ma più che altro qui dimostra giustamente che l'autorità del Padre è sopra il Figlio, l'autorità del Figlio è sopra lo Spirito Santo. La essenza della Trinità, quelli che ha più parlato, il teologo è stato Tommaso di Aquino, è stato uno di quelli che ha parlato di più sulla Trinità, ma oggi noi vogliamo veramente affrontare alcun argomento dentro della parola del Signore perché è un argomento molto teologico che sarebbe un studio molto più profondo di fare di più parti, no? Fare di altre tappe, diciamo così, perché affrontare questo argomento tutto insieme può portare anche un'indigestione, diciamo così, no? Perché è tanto argomento che tratta di questo. Perché? Perché tante volte qualcuno busserà alla vostra porta e dirà che Gesù non è Dio. Qualche volta qualcuno dirà che Gesù è umano. Magari qualcuno busserà alla vostra porta e dirà che Gesù e Dio sono l'unica e stessa persona, che il Gesù che è morto nella croce è il stesso che era nel trono, però lui è sceso anche lui e il trono è rimasto vuoto. E è quelli che trattano la teologia dell'unicismo. Sono quelli che credono che Gesù, lo Spirito Santo e Dio sono un'unica persona, ma non possono dividersi. E questo è una falsa dottrina. L'unicismo è stato già sconfitto a molto tempo nelle tavole teologiche del padre della fede, i primi apostoli, no? La patristica che ha trattato di questo argomento, e loro hanno sconfitto questa teologia tante volte, ma lei continua a ritornare perché giustamente le persone non riescono a mangiare di questo cibo perché vedono un pezzo ma non vedono l'altra parte, non vogliono approfondarsi, a volte quando si approdano una parte cominciano a cadere nella eresia di guardare soltanto un testo senza il suo contesto. E questo è un sbaglio che a volte capita tantissimo.
Giovanni capitolo 1 è il capitolo che più parla della sapienza di Dio, della potenza di Gesù Cristo, di quello che è l'essenza di Gesù. Noi possiamo vedere che Genesi capitolo 1 tratterà della creazione, Bereshit bara Elohim, nel principio Dio ha creato l'uomo, Dio ha creato ogni cosa, nel principio Dio ha creato, e Giovanni inizia anche lui come Genesi, riportando giustamente la importância di Gesù Cristo. No? Nel principio era il verbo era Dio, il verbo era con Dio, era presso Dio. Quindi, carissimi, Gesù era nell'inizio di ogni cosa, era prima di ogni cosa e tutte le cose state fatte per lui, per mezzo di lui. Senza di lui niente sarebbe fatto. Questo troverete in Colossesi capitolo 1,16, quando Paolo parla così la importanza di Gesù anche nella creazione. Lui è il verbo, ossia, anche i proverbi, ci sono alcuni teologi che trattano un brano dei proverbi che adesso non ce l'ho qua, però parla della sapienza, che la sapienza era con Dio, era quello che creava, e tanti riportano questo come essendo la persona di Gesù Cristo. Noi possiamo vedere diversi argomenti, ma oggi vorrei presentarvi giustamente con questi archivi che ho inoltrato nel gruppo, una delle parole molto citata anche nella preghiera dei giudei, che loro utilizzano questa parola errad. Errad è una parola che significa qualcosa che è composta, è un oggetto che è composto di qualcos'altro. E noi capiremo oggi cosa si tratta questa parola. No? Leggiamo la prima parte che dirà così, Genesi capitolo 2, versetto 24. Perciò l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà a sua moglie e i due diventeranno una sola carne, ossia una sola errad. La parola errad, se andate a guardare nel PDF, è giustamente che rappresenta una sola cosa, che voleva rappresentare una sola cosa, però in questo versetto che ha trovato questa parola errad significa giustamente la unione dell'uomo con la donna. Allora, quando parliamo uomo e la donna diventano una sola carne, non è infatti in verità che i due si fondono insieme, vuol dire che loro in essenza sono una sola persona, no? Diventano una sola carne. Ma nel contesto è errado perché giustamente parla di una cosa singolare, ma che è composta di qualcos'altro. Che l'uomo senza la donna non può essere completo, la donna senza l'uomo non può essere completo. Così è la Trinità, l'essenza della Trinità, perché uno completa l'altro, loro sono insieme e tanto Gesù lo dirà questo, dirà io e il Padre siamo una cosa sola. Giovanni capitolo 10, versetto 30 dirà così, io e il Padre siamo una cosa sola. E proprio Gesù ha detto questo e non per meno i giudei hanno cercato di lapidarlo, perché lui, che loro dicevano essendo uomo, cerca di farsi come Dio. E quindi in quel momento, proprio quando Gesù dichiara io sono uno con il Padre, lui stava dicendo io sono Dio, la mia essenza è da lui, io sono da lui, la mia natura è divina, no? È come la natura umana. Tutto uomo, essere umano, può essere chiamato sei un essere umano. È la natura, la nostra natura è essere umano, ma la natura del Signore è divino, no? E quando noi troviamo questa parola errade, possiamo vedere anche Genesi capitolo 3, versetto 22, nel PDF avete lì davanti a voi nel gruppo, potete accompagnare anche sulla Bibbia, che dirà così, è la seconda parte del PDF, cara. Se sto troppo veloce, per favore comunicate al pastore Samuel che lui mi dà una gomitata e così mi fermo un attimo. Altrimenti potete anche domandare, io faccio una pausa e così posso spiegare qualsiasi dubbio, potete anche avere la disponibilità, la registrazione. Genesi capitolo 3, 22 dirà così, poi il Signore Dio disse, ecco l'uomo è diventato come uno di noi, conoscendo il bene e il male. Ora dunque che non estenda la sua mano, non prenda anche dell'albero della vita, ne mangi e viva per sempre. La parola errad in ebraico significa uno. O único viene usata per descrevere l'unità di qualcosa. Nel contesto bíblico, errad è spesso utilizzata per riferirsi all'unico Dio, come in Deuteronomio capitolo 6, versetto 4, nel Shema.
E Shema é a preghiera dei giudei, que é: ascolta Israele, Signore, il nostro Dio è l'unico Signore, Adonai Eloheinu, Adonai Ehad. Justamente per parlare che Dio è unico. Però questa parola Ehad, vi ripeto, è una parola composta. Nel giudaismo è una parola composta. Perché che c'è questa essenza in questa parola? Perché vi sto portando questo? Perché giustamente qualcuno dirà: ma Dio è un unico Dio. Però la parola in ebraico è una parola composta. La parola utilizzata per i giudei, Ehad, è una parola che va composta, ossia è complementata. Ma pastore, allora quale sarebbe la parola in ebraico per descrivere qualcosa che è singola, veramente singola, che non c'è nessun composto? Noi troveremo più avanti la parola Yahid, che è molto simile, ma questa rappresenta una cosa unica. Leggeremo un attimo la seconda parte che parlerà della parola Yahid, che è un'altra parola ebraica simile a Ehad, è Yahid, che significa anche uno o unico, ma con una sfumatura diversa, mentre Ehad poi riferisce in una unità composta a un insieme di elementi che formano una unica entità. Yahid si riferisce a qualcosa di unico o indivisibile, singolare nel senso più assoluto. Yahid viene spesso usata per descrevere qualcosa di esclusivo e solitário, come nel caso di un figlio unico, ad esempio in Gênesis capítulo 22, versetto 2, quando Dio chiede ad Abramo di sacrificare Isacco. Si riferisce a lui como tuo filho único, Benchá Yahid, sottolineando che Isacco è il solo figlio di Abramo, e termine e di eredità promessa. Carissimi, perché sto citando questo? So che tanta lettura a volte ci fa anche un po' addormentare, anche a me non piace quando qualcuno si mette lì a leggere, però questi PDF che vi ho inoltrato, questo archivio, è di somma importanza per voi. Chi può stamparlo, vi consiglio di farlo e conservarlo. Perché? Perché è un'essenza per dibattere, non dibattere, ma per difendere la idea e la certezza che Dio e Gesù e lo Spirito Santo sono uno solo, che sono divisi in tre persone che agiscono separatamente quando è il caso e a necessità. Ma pastore, dentro della scienza, come potrei parlare della Trinità? L'uomo, secondo quello che noi crediamo, è composto di corpo, anima e spirito. L'uomo non può dividersi, però quando muore, la parola del Signore dice che la carne ritorna al polvere e lo spirito ritorna a Dio, che è stato colui che ha dato. E l'anima presterà conto con Dio delle sue attitudini. Lo spirito rappresenta, carissimi, la essenza, la spiritualità, quello che ci riporta a voler cercare il Signore, mentre l'anima è la tua identità, è quello che rappresenta chi io sono veramente nella terra. Qual è la mia aspettativa, quali sono i miei desideri, i miei affanni. E l'anima appartiene a questo, è lei che prende su di sé la colpa di tutti i misfatti, tutti i sbagli che fa, tutto quello che ha combinato nella vita, è quella che si presenterà davanti al Signore e presterà conto di tutto ciò che lei ha commesso. Mentre lo spirito è qualcosa di santo, purificato e veramente che proviene da Dio. Come il soffio di vita, quando Gesù soffia il soffio di vita, quello è lo spirito che va nell'uomo, non lo spirito di Dio, ma lo spirito che ci riporta a avere giustamente la comunione e la sensibilità. Quando qualcuno ascolta una lode, una predicazione, qualcosa che tocca nel cuore, senti quella pelle che comincia, i capelli si raddrizzano, quello vuol dire che giustamente, carissimi, è la parte spirituale dell'uomo che sta cercando e sente la mancanza del cielo. Questo è qualcosa di bellissimo di analizzare. Perché, pastore? Perché noi non possiamo dividersi, solo nel momento della morte capita questo. Ma Dio, chi può dire a Dio, tu non puoi dividersi? Dio è l'autorità, Gesù, il Figlio, è il complemento di quello che è stato la promessa, realizzazione di tutto ciò, di quello che stato già premeditato dal Signore, è stato già scritto dal Signore, tanto che Gesù nella croce dice, sta consumato, ossia, lui sta dicendo, tetelestai, está consumato, tutto ciò che stava già predetto, io sto adempiendo adesso. È proprio quando Gesù si presenta davanti anche ai discepoli e dice, io devo tornare al Padre. E i discepoli sono rattristati con questo.
E Gesù dice, se io non vado, non posso inviare a voi il Consolatore. Non sono io il Consolatore, io devo inviare il Consolatore. Per dire che loro sono tre persone che sono una sola natura, la natura divina. Ah, pastore, ma è difficile capire questa questione. È difficile da capire anche l'anima e lo spirito dell'uomo. È difficile da capire la sensazione, il sentimento, l'emozione che noi portiamo dentro. E a volte quando la nostra testa dice qualcosa, ma il nostro spirito dice no, questo non va bene. E a volte noi diciamo, ma come può una cosa così? Noi non riusciamo a spiegare neanche noi stessi. E a volte vogliamo dire che Dio non può agire entre persone. Questa è la Trinità. Isaia, capitolo 9, versetto 6, parlerà di un re e questo re sarà citato nella parola del Signore che lui sarà un Dio potente. Il Dio potente. E chi è questo re? È giustamente Gesù, il Messia. È quello aspettato, quello che è atteso, quello che noi aspettiamo il suo ritorno. No? È quello che è stato profetizzato dal profeta Isaia, che quel re non sarebbe soltanto un re, ma sarebbe un Dio potente. Chi lo è un Dio potente? Carissimi, non possiamo dire che Gesù non è Dio, non possiamo lasciare da parte l'autorità del Signore Gesù nella nostra vita come Dio potente che libera e che trasforma, e neanche lo Spirito Santo. C'è persone che credono che lo Spirito Santo di Dio è soltanto una forza della natura, magari un vento, ma lo Spirito Santo nella Bibbia è denominato che lui ha dei sentimenti. Chi può avere sentimenti se non una persona? La persona della Trinità. Che lui, la parola del Signore dice che quando noi non riusciamo a pregare il Signore, lui geme con gemito che sono inesprimibili. Lui arriva davanti al Signore perché tu è angosciato, non sai cosa parlare, ma lui arriva. Abbi pietà di lui. Abbi pietà di lui perché lui sta parlando così, ma perché lui è angosciato dentro del suo cuore. Non vuole parlare questa cosa qua. E sta pregando sbagliato. Io sto intercedendo per lui perché lui non riesce a pregare in questo momento perché è arrabbiato. Dice che vuole distruggere tutto, ma perché lui è arrabbiato in questo momento, è rattristato, angosciato, non sa come sistemare. Ma io sono Spirito Santo. Io sono qui davanti a te, che sei Dio. Come io sono Dio, sono qua davanti a te per dire, non è quello che lui desidera. Perché quelli che può intercedere per noi davanti al Signore è lo Spirito Santo di Dio. Perché quando io non riesco a pregare, quando escono soltanto delle lacrime dai miei occhi, è lo Spirito Santo che si avvicina a me, che porta quel consolo che nessuno ci può dare, che ci porta quel sollevo che nessuno ci può portare. E è questo lo Spirito Santo di Dio che ha sentimenti. Come posso dire che è soltanto una forza se la Bibbia parla che lui piange? Come posso dire che lui è soltanto una forza se la Bibbia mi dimostra che lui mi abbraccia? Come posso dire che è soltanto una forza? Una forza della natura, un soffio che viene. Il soffio che viene del vento non è una forza che abbraccia, che guarisce, che trasforma, ma lo Spirito Santo di Dio, quello che è parlato nella Bibbia, lui c'è potere. Perché? Perché nostro Dio è trino, è Hadi. Lui è Dio composto, Gesù, lo Spirito Santo. O che porta i doni. Esatto, che ci porta i doni, è che proviene da chi? Da Dio. Lui porta questi doni alla nostra vita, è Lui che ti riempie, che ti porta a avere questa intimità con il Signore, perché altrimenti come ci sarebbe un legame da qualcosa che è scollegato, però riporta al Padre le cose? Non è, a volte vogliono dire, ci sono alcune religioni che dicono che Gesù è soltanto un angelo. No, lui è l'angelo Gabriele, è l'angelo Michele, e vogliono diminuire la sua autorità. Ma angelo nessuno, è tanto che in Apocalisse dirà che quando Giovanni vede l'angelo del Signore, lui si inginocchia davanti all'angelo, l'angelo dice No. non inginocchiarsi davanti a me perché non sono degno di adorazione. Angelo non riceve adorazione, però Gesù, quando il leproso vede Gesù, lui si getta per terra. E cosa Gesù dice? Alzati che non posso ricevere adorazione. No, adora, mi stai facendo bene, adora. Adora che tu riceverai la tua vittoria. Perché? Perché lui non è un angelo, perché lui è Dio. Lui era con Dio, era nella presenza della creazione, era insieme a Dio. E nei Genesi noi vediamo proprio questo. Facciamo l'uomo come la nostra immagine e somiglianza. Facciamolo. Cosa significa facciamolo nell'italiano, carissima Berta? È qualcosa singolare? Facciamo. Plurale. Giustamente dimostrando che Dio non era da solo nella creazione. Dio era lì con il Figlio e con lo Spirito Santo.
giustamente creando tutto ciò che era necessario. La Bibbia dirà in Genesi che lo Spirito del Signore pairava sulle acque, galleggiava sulle acque, sorvolava sulle acque. Era lì, insieme al Padre, al Figlio e nella creazione. Facciamo l'uomo. Ma secondo voi, Dio parlerà con gli angeli per dire facciamo qualcosa? Angeli non hanno il potere di creare nulla, loro sono messaggeri, dice la parola del Signore, e sono nostri conservi per servire a noi, a seconda di quello che è il comandamento del Signore. Noi preghiamo al Signore e dice Signore, invia i tuoi angeli, custodisci la mia famiglia, opera nella mia vita, e loro devono obbedire quello che noi chiediamo perché sono nostri conservi. Devono operare secondo la nostra richiesta. É tanto che l'angelo del Signore custodisce a coloro che credono nel Signore e proteggono la loro vita. Siamo protetti dagli angeli. A volte nell'Evangelo c'è tante persone chiesa evangelica, c'è tante persone che dicono no, ma angelo della guardia, angelo custode, non possiamo parlare di questo. Ma esiste, è biblico. C'è nella Bibbia. Eu non posso stare lì a pregare mio angelo custode, dai, no, perché noi preghiamo al Signore Gesù. Noi siamo ascoltati dallo Spirito Santo che è noi che ti assiste, ti osserva, ti aiuta. È Lui che ci riporta la nostra preghiera davanti al Signore. È lo Spirito Santo di Dio che ci riporta questa preghiera davanti al Dio e tante volte noi vogliamo cercare l'angelo custode. Però non vuol dire che Lui non esista, che il nostro angelo custode non esista. Perché quanta liberazione quando tu vai al lavoro, quando tu sei in macchina, quando sei nella strada, che tu potrei magari aver perso la vita e a volte noi non ringraziamo il Signore di queste cose, perché io posso anche dire, ma non ho visto, non so, ma tutte le volte il Signore ti libera di ogni situazione. Tutte le volte il Signore ti custodisce, ti protegge, è con noi, è colui che ti sostiene. Quindi, carissimo, è difficile per me dire che lo Spirito Santo è soltanto una forza, quando la Bibbia dirà che Lui è il Consolatore. Giovanni 14, versetto 16 e 17. Se io non vado al Padre, non posso inviare il Consolatore, perché io devo andare e Lui deve venire. Perché Lui non ti ha lasciato orfani, Lui ti ha lasciato il Consolatore. E Lui è Dio. Lui è la persona di Dio nella nostra vita. Dobbiamo capire questo perché è la importanza della parola del Signore. Pastore, sono tante informazioni. Sì, sono tante informazioni e questo è il compito di oggi. Dobbiamo studiare quello che abbiamo parlato qui. Pastore, non sono riuscito a ottenere tutti i versetti. Vi manderò la foto di quello che ho segnato, anche se la lettera è un po' bruttina, ma cercate di avere un po' di pietà della mia parte, no? da dire, pastore, magari è stanco per quello, è scritto un po' male, è scritto un po' di fretta. Io vi inoltrerò i versetti che ho segnato qua. Ci sono altri versetti. Io vi ho mandato questi PDF in modo che potete leggere, che potete capire la importanza della, della parola singola, la parola che è composta. Cos'è che è qualcosa che è composta? È giustamente nella preghiera dell'ebraismo, la preghiera dei giudei. Loro pregano o Shema, loro parlano al Signore e dicono: tu sei Dio, un unico Dio. Però questo unico Dio è una parola che è utilizzata nell'ebraico, è una parola che è composta. Perché altrimenti se loro stanno dicendo Dio è unico, che non c'è nessun altro, loro parlerebbe Yahid e non Erad. Capito, carissimi? Spero che non abbia fatto confusione nelle parole. Però è un studio che è importante per la vita dei credenti, perché io devo capire cosa io credo, cosa è la mia fede. Lo embasamento che Giovanni riporta nel livro di Giovanni capítulo 1 è importantissimo, perché lui sta affermando che Gesù era com Dio e era preso com Dio, e Gesù è Dio, lui afferma chiaramente. Eu ho parlato con un testemunho di Giova. La parola a igreja. A igreja non diceva guarda, a igreja guardava un picello e diceva loro credevano nel senso di Logos, quello che sosteneva tutto l'universo, lui diceva sai chi è o Logos? È quello lì, filho di Quadona, filho della Maria, é assim, então, abita ali nella via 5, lui è o Logos, lui è quello che sostiene tutto. È molto importante per noi cristiani avere questa fede, crede, perché è la base del nostro sostegno, perché se a Bibbia dice senza fede è impossibile credere. Quindi io non posso dire che sono cristiano se non credo in questa parola. E se io dico che sono cristiano ma non cerco di capire dove è che è messo la mia fede,
já permite um sbaglio grande, perché io è come se avessi entrato cieco dentro di, dentro di una opera e non so cosa devo andare e come fare. Quindi noi dobbiamo credere, la prima cosa è credere in questa parola, è quello che lei dice. La parola della Genesi Apocalisse parla che lui e il Padre sono uno. Quindi tanti vão dizer, il mistero della fede. È vero, è il mistero della fede. Ma la parola anche ti porta a questo conoscimento. Allora, è un processo di ogni cristiano, credo io, che deve essere in preghiera e conoscenza della parola. E senza aiuto dello Spirito Santo non riusciamo a capire, ma anche senza nostra voglia di imparare non riusciamo a capire niente. E poi Andres Bach è quasi fai tutto, però senza, allora, per arrivare fino a dove tu hai arrivato, senza la voglia non ci arrivava. Non ci arrivava. No, in realtà penso che anche lo dice la parola, il mio popolo si è perso per mancanza Di di conoscenza. conoscenza. Tu hai la voglia, ma non stai facendo una ricerca delle cose. Mm, Magari puoi arrivare a qualcun punto, ma sarai bloccato per qualsiasi cosa per una mancanza di informazione. La Bibbia che noi conosciamo adesso è un libro di istruzioni della nostra vita che Dio ha lasciato a tante persone scritte nel suo cuore, ha portato perché dice che la parola è ispirata per lo Spirito Santo. Allora, loro hanno stato ispirati da Dio per portare tutta questa conoscenza. E comunque qua non c'è tutto che Dio può fare, perché a Dio non lo possiamo mettere in una scatola. Dio può fare altre cose, per quello che tu puoi leggere un versetto e oggi, 5 anni dopo, puoi rileggere lo stesso versetto e ti dice un'altra cosa diversa a Dio. Opera, L'impatto del nostro cuore è diverso. No? ecco, Una allora non volta significa che il significato è diverso, vuol dire che Dio opera in mezzo alla situazione che ti trovi. Io, per esempio, all'inizio, quando ho letto la Bibbia tutta, non avevo questa, non so, come rivelazione dello Spirito Santo dopo che ho fatto una conversione vera nel mio cuore e che Dio ha parlato tante cose che, anche se lo avevo letto, non avevo capito. Però cosa mi ha portato a capire queste cose? Perché lo Spirito Santo è quello che fa la parte intercessione è davanti al Padre e ci toglie, non so come si dice, le tende che non ti lasciano vedere. Allora, è lo stesso quando tu stai facendo un studio, se tu riesci a avere questa voglia di te, in te stesso, di ricercare veramente con il tuo cuore, non per leggere, perché la Bibbia non è una telenovela scritta, è una cosa di vivere, di sviluppare dentro di te una relazione con Dio. Quando noi riusciamo a fare questo è che si sente il potere dello Spirito Santo dentro noi. Per arrivare al punto è, se tu hai voglia di fare qualcosa, devi avere questa passione. Per quello che arrivano tante altre falsi profeti a mettere in testa tua e tu per mancanza di informazione ricevi e basta e dici, ah sì è vero, ma se tu non leggi, non preghi, non stai in digiuno, non stai in una costante comunicazione, una relazione con Dio, qualsiasi arriva alla tua casa, apre la porta e entra e fa tutto quello che vuoi. E quello penso che Dio non è un essere umano che noi possiamo metterlo in una scatola e dire no, Dio è così, perché anche lo dice in Giovanni 1,18, dice, e con questo finisco, nessuno mai ha visto a Dio, l'unigenito Dio che è nel seno del Padre è quello che hai fatto conoscere. Vuol dire che sta parlando anche in plurale, anche dice che nessuno lo conosce.
Chi lo conosce di più se non era Gesù, che era lo stesso Dio. È per quello che noi dobbiamo cercare nel nostro cuore, per quello che dice che nessuno può essere salvo se non è per mezzo dello Spirito Santo, della sangue di Gesù, il bautismo nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E prima di tutto la grazia di Dio, perché quella è la che ci dà quella salvezza. Amen. Penso che è così. Ha parlato con parole semplici, ma ha parlato ancora molto più al nostro cuore di quello che è la essenza veramente della Trinità. Carissima, c'è la sorella Ilenia, mi sa che ha la mano alzata, vuoi fare qualche domanda, carissima? Sì, allora, io mi sono un attimo persa una cosa, ovvero non ho capito che cos'è l'onicismo. Allora, unicismo, carissima, significa uno tipo di, diciamo così, una specie di dottrina che non è secondo la Bibbia, perché le persone hanno portato, letteralmente portato una conoscenza sbagliata di quello che è la Trinità. Cos'è l'unicismo? L'unicismo crede che Dio che è nel trono è lo stesso che è morto nella croce, nel senso che è sceso del suo trono per morire nella croce. Però lì in quel caso possiamo anche dire che Gesù quando pregava per se stesso, quando era nel giardino dell'Eden, non era così. Perché parliamo che la Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, agiscono anche in maniera separata? Perché loro possono agire in maniera separata. Dio ha dato il suo Figlio unigenito per tutti coloro che nele credono, non periscano, ma abbiano la vita eterna. Lui ha dato il suo Figlio unigenito, però non vuol dire che Dio ha lasciato il suo trono per morire nella croce. La divinità di Gesù, che lui 100% uomo e 100% Dio, rappresenta giustamente la essenza di quell'Iddio che si è donato per noi. Però non vuol dire che lui è la stessa persona proprio come una unica cosa, perché come ho detto prima, la parola Ehad è una parola composta. Diciamo che Dio è una unica persona in essenza, la sua natura è divina, ma che agiscono in modo anche separato, in tre persone. È quello che fa la differenza nella Trinità. Noi non possiamo negare la divinità di Gesù e non possiamo negare la divinità dello Spirito Santo né quella del Padre, ma non possiamo neanche dire che loro sono una unica e specifica persona, nel senso da dire adesso lascio il mio trono, vado a morire, poi ritorno, adesso vado a pregare nel Getsemane me stesso, o anche un fatto molto che può combattere questa dottrina di unicismo, che dà a dire che Dio è una unica cosa lì sola e basta, è il fatto quando Gesù va battezzato nel Giordano. C'è lì la presenza del Padre, del Figlio che lì è battezzato e dello Spirito Santo. Le tre persone si manifestano separatamente. C'è la discesa dello Spirito Santo in forma di colomba, c'è il Padre che dice questo è mio figlio amato da quale io mi sono compiaciuto, e tutto questo rappresenta che c'è una divisione tra la divinità di Dio, ma loro sono una unica persona. Ma pastore, è difficile capire questa cosa, anche per spiegare agli altri. È per quello ho fatto l'esempio dell'uomo, la natura umana. La natura umana è composta di corpo, anima e spirito, quello che crediamo noi, perché qualcuno può dire anche che è solo la materia, muore, va via. Qualcuno dall'esterno della fede può dire anche così. E per noi che viviamo in questo mondo diventa difficile a volte spiegare certe cose per le persone che non vogliono capire quello che è la essenza, perché se da principio, già dall'inizio, io non credo in questo libro qua, diventa difficile credere in quello che noi predichiamo, perché io non vado a capire tutto ciò che la parola di Dio dice. Qualcuno che ha profetizzato 400 anni prima che Gesù arrivasse ha profetizzato medesime cose che è successo a Gesù. È un po' per me, o davanti a me delle notizie veritiere, o davanti a me importantissime notizie che mi riporta a credere che tutto ciò che è stato profetizzato, è stato annunciato, è stato giustamente per la liberazione dell'uomo, perché per mezzo di un uomo è entrato il peccato nel mondo e per mezzo di un altro uomo è stato tolto il peccato del mondo. Però non vuol dire che Gesù è stato solo una natura umana che è morta nella croce, ma è anche la sua parte divina che si è consegnata per darci la vita. Giustamente, carissimi, non possiamo dire che Dio è morto nella croce, perché Dio non può morire.
Questa è quasi una bestemmia dire così. Dire che Dio è morto nella croce. Scusa, No, Dio non è scusa morto nella croce. La pastore. sua materia, Mm, la sua... Lei sta dicendo un attimo, scusi, sta Scusa, scusa, cara. pastore, no, perché è un concetto un po' effettivamente difficile. Quindi, cioè, nel senso, Ehad sarebbe una parola composta, nel senso che è l'unione di Padre, Figlio e Spirito Santo, è quello il senso? Sì. Esatto, esatto. Ok, e- però perché non si può dire Yahid? Cioè, nel Yah- senso, perché comunque Dio non rappresenta un unicum a prescindere? Cioè, è quello che non capisco. Allora, cosa succede, carissimo? Se io vado a dire che Dio rappresenta una unica cosa, perché è questo che ha predicato anche altre religioni, che è un Dio unico in noi, giustamente noi predichiamo anche così. Però se io vado a parlare così, cosa succede? Come ho detto prima, ci sarà un confronto di quello che noi vediamo nella parola del Signore, nell'azione dello Spirito Santo. Abbiamo un confronto di quello che è l'azione di Gesù Cristo nella terra. È per quello che c'è questa divisione che riporta a capire la natura di Dio, che è una natura composta, che è questa la parola ebraica che è utilizzata nell'ebraismo, che trasmette giustamente la questione del concetto di composizione, sono composte. Sai che mi sono accorto adesso che c'è la risposta a confronto a questo argomento di che Dio ha accesso del trono a venire a morire en la croce, ma c'è una risposta nella parola che è in Giovanni 5:19, per favore, puoi leggerlo anche tu, per favore. In questo solo versetto tira fuori la verità è che Gesù non può fare niente se non attraverso il Padre. 5,19 dirà così la parola di Dio. Aspetta un attimo. Gesù quindi rispose e disse loro, in verità vi dico che il figlio non può da sé stesso far cosa alcuna, se non ciò che vede fare dal padre, perché le cose che il padre fa, anche il figlio le fa ugualmente. Amen. Amen. Un versetto che parla profondamente, Vuol dire giustamente, che le cose che fa il Padre, lo fa anche anche il se lo figlio. fa il figlio, se il Padre non è d'accordo, non può farlo il figlio. Amen. E ci sono anche gli attributi di Dio, no? Che è quello che rappresenta giustamente la onniscienza, onnipresenza di Dio, che lui può stare in diversi posti allo stesso tempo, come è successo nel momento quando lui attraversa il mare camminando. I discepoli erano da un'altra parte, Gesù era rimasto nelle spiagge, poi loro hanno visto Gesù che camminava sulle acque. Questo rappresenta anche la sua autorità di Dio. E giustamente è molto complesso, carissima, io ti capisco bene perché ho rimasto un bel tempo della mia vita a litigare con me stesso perché ascoltavo nella chiesa Dio è un unico Dio e poi parlavo Gesù è Dio e poi questa confusione nella mia testa. Però proprio Gesù dirà che io e il Padre siamo una cosa sola. Però in diversi momenti dimostra anche l'azione di Gesù, ugualmente, come vediamo nel versetto, ugualmente quello che può agire il Padre, ma anche separatamente di quello che Dio sta agendo, no? Dimostrando giustamente che c'è questa divisione, ma che loro sono collegati nel suo potere, nella sua autorità. È per quello che faccio sempre l'esempio di quello che crediamo, no? Corpo, anima e spirito. La tricotomia, che rappresenta che noi siamo tre persone in uno, nel senso che abbiamo anima, abbiamo spirito e abbiamo il nostro corpo. La carnalità che fa con che noi possiamo desiderare altre cose e la anima che è la sede di ogni sentimento, no? Ogni desiderio di ricerca, di imparare, di conoscenza. E la parte spirito che è quella che ci collega allo spirito. E noi non abbiamo la capacità di dividersi. Però immaginiamo un Dio che ha tutti questi attributi che lui è, come per semplificare, che magari è l'anima, corpo e spirito, ma lui è Dio. E perciò non possiamo dire, tu non puoi dividersi. Diciamo che l'anima di Dio, che sarebbe magari Gesù, Dio è la parte più forte, la parte carnale, ma questo qua è anche sbagliato citare così. Però per semplificare, non diciamo che Dio ha queste tre caratteristiche che l'uomo ha.
Però noi non possiamo dividersi, ma a Dio non possiamo dire, tu non puoi agire di questa forma, perché noi vediamo nella parola diverse volte quello che ha fatto, che fa lo Spirito Santo di Dio, che lui è disceso come consolatore per consolare. Gesù è colui che ha fatto e compiuto la opera dei sacrifici sulla croce, e abbiamo anche l'azione di Dio, la sua potenza, la sua autorità. È tanto che è difficile capire quando noi leggiamo il Vecchio Testamento, perché tante volte vediamo le donne essendo lapidate, i bambini essendo morti per diverse situazioni, e tu ti trovi davanti agli altri che dicono: ma che Dio è questo? Ma il problema è che noi abbiamo difficoltà di vedere Dio così, perché noi siamo abituati a vedere Gesù, che è Dio, un Dio di amore. Però nel Vecchio Testamento vediamo Dio giudice, che è giudice, che lui giudica secondo la sua giustizia, il suo beneplacito, la sua autorità, la sua equità, perché lui è giusto. E quando io vedo così, io so che Dio è giusto, io so che un giorno lui scenderà. Quello Gesù che è andato in cielo, quello che è salito sul legno come un agnello, un giorno scenderà come un leone. Lui scenderà per giudicare. Oggi lui è l'avvocato davanti al Padre, che dice: Andres, io sono con lui, io gli ho lavato con il mio sangue, io gli ho pagato i suoi peccati. Però un giorno questo stesso Gesù che è avvocato, lui dirà: io non sono più avvocato, adesso sono giudice. La sua funzione sarà di giudicare, perché lui scenderà per giudicare. Per questo c'è questa separazione, perché bisogna esserci la consapevolezza che Dio non è solo un Dio crudele, Dio è giusto, e sapere che Dio è anche un Dio di amore, che è la persona di Gesù, perché altrimenti andremo a fare delle cose con la spada, uccidere, perché in nome di Dio, e questo non va bene. Per quello c'è la persona di Gesù che dimostra: quando ti scaffeggiano la faccia, tu dà un'altra parte. Amen. Se c'è ancora delle domande, carissima, Sì, posso sì, rispondere pastore, ancora? scusami, ci Abbiamo- sono ancora io. Scusami, però stasera sono No, fai bene. Ma quando, Gesù scenderà, cioè scenderà Gesù o scenderà Dio, scenderà lo Spirito Santo o tutti e 3 insieme? Allora, è quello... Aspetta che devo abbassare, senão mi confondo la voce. Il concetto è giustamente questo, la questione errata. Loro in questo concetto, quando scenderà l'unico Dio e Signore sulla terra. Cioè, la persona di Gesù Cristo è quello che scende per redimere il suo popolo, perché lui è il Messia che è annunciato nella Bibbia. Ha detto che verrà un re che regnerà sulla terra. Prima di tutto, ci sarà un rapimento. Noi stiamo entrando già in un altro studio. Ci sarà il rapimento della Chiesa, che la Chiesa andrà in cielo, e sarà lì durante i 7 anni, che mentre questi 7 anni la terra passerà per grande tribolazione, e poi la Chiesa tornerà insieme a Gesù per regnare sulla terra per 1000 anni. Questo è il testimone di Giova. In questa parte qua che ci sarà il regno millenare, loro non sbagliano in questi punti, però in altre cose sì, che non ci sarà rapimento solo per 144.000. Sono troppe informazioni che una cosa tirerà sempre l'altra. È per quello che a volte cerchiamo di fare gli studi sistematizzati. Perché la tua domanda, carissima, è giusta, è correttissima, e è importante che tu me lo chieda, perché sono quella persona qui, il pastore Samuel, i presbiteri, per insegnare, per portare conoscenza. Non deve avere mai vergogna di domandare, e dico anche agli altri fratelli: domandate sempre, perché non incorriamo negli sbagli che ci riportano tante altre persone, per non cadere in venti di eresia e delle dottrine sbagliate. Gesù è colui che viene, che verrà tanto che è stato colui che si è donato nella croce del Calvario, ha detto: io ritornerò. Quello che è salito in cielo è quello stesso che ritornerà. Però questo non annulla che la essenza divina di Dio sia compreso nella persona di Gesù Cristo. È tanto che lui dice: io sono una cosa sola. Però noi dobbiamo capire che c'è una divisione nella questione di azione, di muoversi le cose. Uno ha come posso dire, un compito da svolgere, l'altro ha avuto un altro compito da svolgere, e Dio ha il suo compito da svolgere. È creatore, Dio è colui che fa, Gesù è colui che redime, lo Spirito Santo è colui che consola. L'azione di tutte e tre è la necessità umana, è quello che ne abbiamo bisogno, di essere, siamo stati creati, abbiamo sbagliato, Gesù viene, ci redime, e poi noi non riusciamo a rimanere in questa redenzione, e a volte vogliamo uscire dalla presenza, lo Spirito Santo dice: vieni. È questo che è una cosa completa l'altra. Quando ho detto la questione della coppia diventa una sua carne, è giustamente di questo. È hard. No? Una coppia non può camminare da sola, uno va da una parte e dall'altra,
non andrà bene e i compiti saranno divisi e le cose non funzioneranno. Ognuno ha il suo compito dentro del matrimonio e così è. Posso provare? Parlare qualcosa Abbiamo 9 su minuti. questo studio. Allora, il pastore ha usato la parola errada perché la Bibbia è stata scritta in ebraico, no? Quindi noi dobbiamo tornare dal testo originale per capire cosa il testo voleva dire, o cosa loro stavano scrivendo per noi arrivare a una traduzione più giusta. Quindi per ogni affrontare un testo o vogliamo capire cosa sta dicendo, dobbiamo andare dal testo originale e significato originale. Quindi noi partiamo di questo posto errado. Quindi noi vogliamo sostenere la nostra tesi in questa parola, di che non è una sola unica, ma è una unità. Quindi nel Vecchio Testamento si parla di Dio e il suo compito è stato fare vedere che lui era Dio veritiero, ha lasciato i suoi comandamenti, però il Vecchio Testamento anche parla dello Spirito Santo, perché a Bibbia dice che lo Spirito Santo scendeva e saliva, ma non rimaneva, scendeva e saliva. Come si chiama? Gideone, Gideone, Sansone. Sansone dice che Sansone e tanti altri profeti, lo Spirito scendeva, usava i profeti e poi saliva. Però i giudei mai hanno parlato dello Spirito Santo, ma já tinha ato del Vecchio Testamento stava parlando dello Spirito Santo. Però i giudei, quello lì, non parlano di questo. La Bibbia dice in Vecchio Testamento anche, è una seconda fundamentazione di che noi crediamo nella Trinità, che parla di Dio ha dito ai popoli nel deserto, tante volte dicendo, non voglio solo sacrificio di anelli. Ha detto quante volte questo sacrificio saliranno a me com um odore disgustoso. Estava dizendo que i sacrifici di un animale non era sufficiente. Però i giudei non parlano di questa cosa. I giudei non parlavano di vida di una vida dopo la morte. Perché? Perché i giudei sempre hanno aspettato un messia politico, umano. E per loro mettere solo... Não, Dio è nel cielo e qua rimandiamo noi. E con la persona di Gesù è che questo conoscimento e sviluppo è cresciuto. Quindi in queste basi di queste cose che vediamo, l'azione del Padre, perché è stato il Padre no Vecchio Testamento, Gesù nel Nuovo Testamento, e adesso noi stiamo vivendo l'azione dello Spirito Santo. Então, quindi noi vediamo che quello che stiamo parlando della Trinità c'è basamento, non c'è un versículo che spiega, guarda, qui è Dio così così, non troverà mai. Mas noi guardiamo um panorama completo, se vede lá a azione do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Aí eu te prendo quello che dice Paulo. E Paulo dice che quando lui parla in 2 Coríntios, capítulo 1 Coríntios, ele vai dire che nel senso ci sono delle cose che non sono state rivelate ancora. Ou seja, noi abbiamo arrivato a una comprensione della creazione un poco, ma lui ha detto dopo ci arriverai completo. Vuol dire che per adesso só ci è stato rivelato un po'. Quindi di là che viene o inimigo, che viene Satana, che viene tutto quella cosa, e angeli loro hanno la rivelazione completa, totale, non noi. Aí Paulo dice un'altra cosa interessante. Quando lui ha avuto la rivelazione che sia andato in cielo, lui non si vangloria, dice, ha avuto un uomo, non so se in corpo, non so se è spirito, non so se dormiva, non so se era risveglio, ma se è andato in terzo cielo, e visto cose ineffabili che all'uomo non si conviene a parlare. Quindi noi vediamo qua, Paulo sta mettendo un fondamento di questo. Ci sono delle rivelazioni che Dio non ti darà apertamente così. Tante altre cose. Tu direi, ma è difficile a volte capire questa Trinità, ma la Trinità c'è. Forse magari noi vogliamo una risposta completissima, perché? Perché la scienza
e questo mondo vogliono mettere Dio come un oggetto di dissecazione. E Dio è così potente che a Bibbia dice anche, vai parlare, chi è l'uomo che può squadrinare i pensieri di Dio? Quindi non è noi che dobbiamo mettere Dio sotto la nostra intendimento, ma è noi che dobbiamo Sottometterti. sottomettere lo intendimento di Dio. La Bibbia, come dice la Chiesa, la propria Bibbia, ma anche si è detto tanto la Chiesa cattolica, no? Quando hai creato dei studi, i padri della fede, tante quella antica, vai parlare, è un libro di fede. Quindi noi dobbiamo avere prima fede. Bene, è un libro storico, antico, ok, ma prima di tutto io devo credere. Lo dice Romani 11. 11. Então, io devo credere in questa cosa. Non troveremo mai una risposta 100%, nessun teologo ti darà la risposta 100% della Trinità. Sarà difficile sim, ma soltanto io credo che è una cosa per noi credere. Però la Bibbia ci spiega. Quindi abbiamo un basamento nell'ebraico, quindi ci sono delle parole, quando facciamo la traduzione, sta parlando di unità. Azione di Dio, Vecchio Testamento, azione del Figlio, já aveva la profecia, profeta Isaia, che profetizava che doveva venire uno, che doveva morire. Quindi, c'è là, il profeta diceva, veniva uno che sarà nato di una donna, del figlio, che doveva sacrificare e morire. Era o figlio, stava chiamando figlio. Gesù Dio ha profetizzato anche questa cosa in Gênesis, quando è parlato, ma virà uno, che è detto che metterai tu sotto inimità di te, amistà di te, la donna. Sta parlando della venuta di Gesù, è una profezia. Quindi noi abbiamo questa, non abbiamo una risposta giusta, ma noi abbiamo questi concetti che ci porta a questo ragionamento. Amen. Carissimi, abbiamo 2 minuti. Non so se c'è qualcuno che vuole ancora fare delle domande. Non ho dato neanche a portare la sorella aperta. Se vuoi possiamo riprendere ancora il link, se qualcuno vuole creare. Però siamo già alla fine. Vorrei lasciarvi per voi, carissimi, Filippesi capitolo 2, versetto 5 dirà così: abbiate in voi lo stesso sentimento che è stato in Cristo Gesù, il quale pur essendo in forma di Dio, non considerò l'essere uguale a Dio, ma qualcosa a cui aggrapparsi gelosamente, mas voltou se stesso prendendo forma di servo, divenendo simile agli uomini, trovato esteriormente come un uomo, umiliò se stesso, facendosi obbediente fino alla morte di croce. Lui era in forma di Dio, si è spogliato di quella gloria. E quando si parla di spogliare non c'è modo di pensare così che il corpo, no? Si è spogliato di quella gloria è venuto da terra, sta chiudendo la chiamata. Che Dio vi benedica, carissimi, in nome di Gesù. Pregheremo qui, preghiamo per la vostra vita. Se qualche messaggio mandate su WhatsApp che cercherò di rispondervi il prima possibile. Dio vi benedica in nome del Signore Gesù, carissimi. Adulto. Dio sia lodato. Possiamo pregare il Signore? Che Dio non ha nessun altro nel fuori di Dio. Quando dici non ha nessun altro nel fuori di Dio, Lui è l'alfa e l'omega. Il principio e la fine. Però questo stesso alfa e l'omega si rappresenta nell'Apocalisse, chi è Gesù. Io sono l'alfa e l'omega. Io volevo dire Sì. soltanto questo, che fa molto riferimento a quello che ha detto il pastore Samuel, sul fatto che partendo dal presupposto che umanamente abbiamo una limitazione decisa o scelta da Dio, nel senso che è un atto di fede. Il credere che abbiamo un Dio che è un trino e uno, che è la Santissima Trinità, un Dio composto da 3 persone, che è il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo. Umanamente possiamo cercare tutte queste informazioni, ma ci sarà sempre un punto dove fin lì arriverai e da lì in poi devi accettare e accogliere la fede. Sì. Perché è così, ci sono tante cose che non possiamo questionare a Dio, dirgli, però io voglio sapere, però io voglio, e Dio ci dice, quello che tu devi sapere è qui. Tante altre deve cose partire che da non ci lì. saranno, partendo da questo presupposto, che abbiamo questa limitazione, che nella nostra natura umana non troveremo mai la risposta Sì, logica. diciamo, per una persona che è di fuori, è difficile, noi possiamo dire, va bene, posso aver detto qua, corpo, alma e spirito. Sono referenze di 3 in 1.
Noi abbiamo nella geometria, C'è il ghiaccio, l'acqua. no, abbiamo fenomeno. anche, quando parliamo di spazio, vediamo tre dimensioni, dimensioni. quindi tre Tutto rifere a dimensioni, quindi noi abbiamo, sembra che in ogni scienza che coinvolge questo mondo, stiamo parlando di questa cosa, che sono tre ma che si muove come uno. Ma lo so che ancora non era la risposta 100% che la Certo. persona voleva vedere. È quello che sta dicendo. Quindi no, io dico sempre, agora mi dica una cosa, perché lui sendo Dio non può avere detto qua, questo qua sarà mio figlio e spirito, perché non può? Certo. Nel senso, perché lui sendo potenza, allora noi abbiamo qua, vediamo la differenza umana, un re dà onore ai principi figli. Quindi quello che Dio sta facendo, che la Bibbia dice muita volte, dicendo, e tu sarai vincitore, non è che Dio sta dicendo che deve regalare il cielo per noi, no, è per il sacrificio che ha fatto Gesù per noi. Sì, e quando io stavo parlando di Giovanni 1, scusa, 5:19 era, più avanti fino al termine di questo capitolo praticamente, dice che lui farà di giudice, poi che lui non può agire le cose da solo, poi più avanti anche in Apocalisse 4, scusami, 5, il capitolo 5 parla del libro dei 7 segli, dove dice che c'era lui a guardare, erano gli angeli a aprire Sigillo. i sigilli, ma nessuno era degno di aprire l'ultimo. E chi era l'unico degno? È l'agnello immolato. E chi era l'agnello immolato? Gesù. E sta sempre riferendo a questo movimento di questa Trinità, di questo essere tre, nel senso che noi crediamo che è un Dio, ma che si muove in tre. Nel senso, allora, lui essendo Dio, né? Cioè, perché a volte noi vogliamo molto sottomettere Dio sotto la nostra... Sotto il Sì. nostro pensiero nostro umano. pensiero umano. umano. Certo, noi cerchiamo qua di dare ogni cosa, come stiamo parlando, già aveva la profezia dell'agnello, che lui doveva morire senza parlare niente, che doveva soffrire di croce. Aí, nel Vecchio Testamento, quando pensiamo nel pensiero giudaico, aí vem Gesù cumprindo tutto quello che ha detto Isaia. Aí eu posso dire, è una cosa dell'acaso? No. Quindi la parola veritiera che noi partiamo del Vecchio Testamento si è compiuta pelo próprio profeta che hanno profetizzato la vinda di Gesù, del próprio Gênesis che è venuto da loro giudei, aveva già la promessa di questo Gesù Cristo, di palavra di questo Spirito. Noi só abbiamo aggiunto tutto, ma è lì, è loro sempre hanno stato. Quindi la Bibbia dice che quello che hanno vissuto gli apostoli e seguitori di Gesù Cristo, tanti re hanno desiderato vedere la glória che era Gesù Cristo. Quindi noi vediamo che è come se Dio sta lavorando nella linea del tempo, mettendo ogni peso e ogni cosa. Dio ha lavorato qui, Figlio lavora qui, agora adesso lo Spirito lavora qui. E noi crediamo che siamo nel termine finale. Siamo già nella ultima, già per chiudere tutto, per chiudere questo mondo, perché è l'azione dello Spirito Santo. Quindi non troveremo mai un versicolo, una parola, ma noi vedremo Dio si muovere nella sua. Per questo che è importante studiare la Bibbia. Io ho sentito di un teologo grande in Brasile, ho dimenticato il suo nome, Luis Saião. Saião dice una parola così, che è obbligazione e responsabilità di un cristiano studiare la Bibbia. Non è solo per il pastore, non è solo per un pastore, non è solo per un leader, no. Ogni cristiano c'è l'obbligo di studiare la Bibbia. Certo, perché... E quindi, perché noi mettiamo questa cosa che non si deve essere quella, perché io so vengo a chiesa, já do la mia decima, do la mia offerta, è sempre come se ho fatto il mio comando. Certo. La Bibbia dice che tu sei il sacerdote, quindi è nostro compito ci vedere, noi leggere a casa e vedere questo compito che Dio sta parlando di tutto questo. Un'altra cosa, vediamo in Daniele, il libro di Daniele, dopo che finisce lì con Dario,
che dopo che Daniele si è andato a cova di leone, tá? Continua o che viene dopo di quello, solo rivelazioni di Dio a Daniele. E tante volte parlano anche in Nabucodonosor, la sua moglie, la moglie di Nabucodonosor, dopo che lui muore, c'è il suo figlio, adesso non ho dimenticato il nome di suo re, che è un po' un nome difficile, dice Daniele è una persona che c'è lo spirito della conoscenza dei dei, quindi diciamo, spirito della conoscenza in lui, lo spirito agisce nella sua vita, va bene? Magari tu dice, ma la parola lì se cerchiamo di capire nell'ebraico, ma sta dicendo l'azione dello spirito che dà la rivelazione a lui. Adesso che dici questa cosa è che una responsabilità di ogni credente avere questa lettura. Mm, è così facile che diciamo che questo è il libro della tua vita. Io come posso capire chi sei tu se non leggo chi sei tu, se non ho vissuto una relazione con te? È impossibile, non posso parlare di qualcuno che non ha una relazione con me o io con lui. Perché noi vogliamo oggi quello che è nella modernità. Scusami, è per quello che io le dicevo tante volte a Berta. Io penso che se qualcuno chiede un curriculum, quello che può rispondere di più chi sei tu è il tuo compagno e la tua compagna, che ha vissuto tutto il tempo. Quando stai dormendo, quando stai mangiando, quando stai facendo questo, è lo stesso. Se io non mi mangio questo, se io non vivo con lui, se io non sto con lui, non posso parlare di lui. Fratello Andes, pregando per noi in nome di Gesù. Certo. Signore Padre nostro, grazie per essere qua con noi, grazie per rivelarci questa parola, rivelarci questa conoscenza, Signore, che tante volte abbiamo questa necessità di capire come carne, Alleluia, ma Gesù. piuttosto capirlo nello Spirito, per mezzo dello Spirito Santo, Signore. Che è questo che è dentro di noi, che non possiamo spiegare, che esci soltanto magari con una lacrima, con un sospiro, con essa prendere l'aria più profondo, ma tu sei qui, Signore, sempre nel nostro cuore. Grazie perché quando noi pensiamo che siamo da soli, tu sei lì, Signore. Alleluia, Grazie Gesù. perché tu sei onnipotente, onnipresente e onnisciente nella nostra vita. Grazie per donarci la vita prima di tutto, perché tante volte noi non apprezziamo queste dono, questo miracolo ogni giorno di poter camminare, parlare, mangiare, tanto che altre persone in questo momento hanno perso. Persone che sono in ospedale, nella carcere, in altre situazioni, persone in guerra, Signore. Ma noi siamo qui a condividere la tua parola. Ti ringraziamo per tutto quello che abbiamo verso, che hai verso di noi, Signore. Tutti i miracoli che arriveranno, perché sappiamo che ancora non hai finito di portarci le benedizioni che hai per noi, Signore. Grazie per ogni persona qua rappresentata, per ogni persona che guarderà questi video e per ogni famiglia del mondo, Signore, sana questa terra. Nel nome di Cristo Gesù ti amiamo e te lo diamo. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. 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 Vi ringrazio a tutti quelli che hanno partecipato. Noi stiamo concludendo qui il nostro discepolato per la onore e gloria del Signore Gesù Cristo.